Grazie. Resta con noi, Signore. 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 Signore. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ricordo per te i nostri francesi che ci hanno fatto lamentarmi la speranza del Cristo per tutti e di tutti e di tutti e di tutti. Grazie a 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 tutti. e a tutti. Grazie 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 a tutti.